Buongiorno amici di MixerPlanet, sono Luigi Barberis, titolare bar manager del caffè degli artisti di Alessandria. Oggi vi presento un mio drink che si chiama Vecchie Abitudini, bicchiere Collins, tecnica build, assolutamente low alcohol adatto per l'estate. Per preparare il nostro Vecchie Abitudini occorrono 4 centilitri di Vermouth Urric riserva Umberto. Secondo ingrediente, un CL di spremuta di limona. Prima dell'ultimo ingrediente, colmiamo con ghiaccio. Ultimo passaggio per chiudere il drink, lo finiamo col chinotto. Si chiama Vecchie Abitudini il nostro drink, perché era a uso in Piemonte, sodare il Vermouth, quindi allungarlo con un sodato. Abbiamo scelto il chinotto, abbiamo scelto appunto il Vermouth superiore Urric per farlo sostenere. È un'idea di un drink, come vi dicevo prima, low alcohol, proprio per consentire una bella beva durante quest'estate. Andiamo a miscelare quello che è il nostro drink. A chiudere il drink, uno zest di limone. Ecco voi, Vecchie Abitudini. Salute! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!